Sì, sì, piove come settimana, infatti l'ha messo all'alerta. Ma te c'hai tre sole, l'ha diventata qua a parte. Molto terribile, qua sai, a casa su un bucciapo l'ha nulla. In caso. Con tre piccine. Sì, ma l'è in piazza. E' scogliola qua. Sì, perfetto. E' come che l'ha fatto a marana, no? A marana che piove, che l'ha rustato. Ah sì. Sì. Perfetto, l'ho intresso a poco vado in là. Ah, che male. Mi arrivo troppo calmente. E' l'ha visto l'aria con l'aria. Non è poco, sì, ma non è un difficile. E' una beccata che pizzi, te lo ia. E' che si va passato troppo vicino per i freddustri. Ma cosa dico tre volte? Un quattro o cinque volte, eh? Eh, che rifai a fine. No, nel senso più grande. Però... ... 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